I santuari che si trovano tra i colli Euganei raccontano della storia e del carattere spirituale del territorio. Dal santuario della Madonna del Monte al suggestivo eremo di Monte Rua, fino ai luoghi sacri di Arqua Petrarca, ogni sito invita a scoprire tradizioni millenarie e tesori d'arte, offrendo un'esperienza che unisce fede, cultura e paesaggi rigogliosi. Il percorso che attraversa l'incantevole borgo di Arqua Petrarca conduce a due importanti santuari, la chiesa di Santa Maria Assunta e l'oratorio della Santissima Trinità. All'ingresso del paese, il visitatore è accolto dalla tipica vegetazione dei colli Euganei e da edifici medievali, tra cui spicca il campanile di Santa Maria Assunta, costruita poco dopo l'anno 1000. Sul sagrato della chiesa si trova l'arca marmorea che custodisce le spoglie di Francesco Petrarca, traslate qui nel 1380 per volere del genero del poeta, Francescuolo da Brossano, 6 anni dopo la sua morte. Proseguendo verso la parte alta del paese, una stretta viuzza conduce all'oratorio della Santissima Trinità, risalente al XII secolo. L'edificio romanico, di struttura semplice e a navata unica, ospita una pala di Palma il Giovane che raffigura la Trinità e un dipinto del veronese Giovanni Battista Pellizzari che raffigura la trasmissione del bastone di vicario che Antonio degli Oddi fa al successore Daniele degli Oddi, a testimoniare la secolare importanza della vicaria di Arquà.
Il santuario della Madonna del Monte, dedicato alla Beata Vergine Assunta, dà il nome al monte su cui sorge, Monte della Madonna, il secondo colle più alto dei colli Euganei vicino a Teolo. Originariamente intitolato a Sant'Antonio Abate, fu citato per la prima volta nel 1253 ed era un luogo di rifugio per eremiti e pellegrini. Nel 1508 Papa Giulio II lo unì all'abbazia di Praglia e si trasformò così in un centro di culto mariano. Nonostante le soppressioni napoleoniche, la tradizione eremitica sul Monte della Madonna continuò. Nel 1940 il santuario fu ricostruito e tra il 1955 e il 1965 venne affiancato da un piccolo monastero dove tuttora risiedono monaci benedettini. All'interno si conservano opere significative come una statua trecentesca della Madonna con Bambino attribuita ad Andriolo de Santi, una pala seicentesca di Giovanni Battista Bissoni e un crocifisso ligneo. Il santuario, ricco di storia e luogo di fede, rimane una meta per pellegrini e visitatori, così come l'abbazia di Praglia da cui dipende. L'eremo di Monterua è situato a Torreglia, che deve il toponimo a Turrilia, con riferimento alla torre di avvistamento che veniva eretta nell'Alto Medioevo per timore delle incursioni barbariche. L'eremo fu fondato nel XIV secolo da due monaci camaldolesi come luogo di ritiro spirituale.
Gli eremiti iniziarono a vivere in laure, strutture comprendenti una cella per dormire, una per la preghiera, adiacenti a un brolo esterno dove si coltivavano piante medicinali. Nel 1339 i monaci ottennero il permesso dal vescovo di Padova per costruire un santuario dedicato alla Madonna che fecero costruire in legno. Abbandonato dai camaldolesi nel 1542, l'eremo passò sotto la custodia dei Contarini, che nel 1550 separarono le aree cenobitiche da quelle anacoretiche. Dopo la soppressione napoleonica degli ordini religiosi nel 1810, l'eremo rimase in stato di abbandono fino al ritorno dei camaldolesi nel 1863. Ricostruite e disposte su 3 ordini, le laure ripresero il modello originario.